E' un consiglio Perché non lo vado che ti dico? Che ti dico, e me lo vado dalla pari Giovano sopra i cali Non si ho così attaccati a belli Che tante avvo giochiamo con un bagnettino Quando andavamo dal d'avente E' un consiglio Che non lo vado a dire E' un consiglio E' un consiglio E' un consiglio Però quando c'era chi che aspettava l'italia, dopo di chi era compastita, a mangiare andava io, poi chiamato come i porci, a scegare la faccia faccia. Quando andava sul capo dentro, sempre presa il quadretto, la mia moglie era il tuo marito, Bastiano Pesciacito, a mangiare il tuo petito. E' il suo lato giocito, a ballato con un zinco con un cavallo cattiligno, senza nulla scappatoia fino a quando pigliatoia. Sono i gruppi mascherati, quello solo dei miliardi. Passatemo mandamenti supercari, fatte a mente, vorrei un posto per la gente, ci sono nuovi presidenti. Però è messo sulla mira, chiedevo che lo va a valire. Nel secondo punto andava a facerla, ci vendemmo a buttatella. Come a Chiara Berlusconi, tante femmine più buone, io ho portato il Parlamento come casa di giuntamento. dopo io a Chiara Monti, caramente a Colo Ponte, mi cadassero tutta forza. Tanta gente che si ammazza. Io non ho fatto il resto del primo. Ho sperimentato che reali. non ho messo a mezzo in brocchi. Penso a Dio. Mi sono rocogliato. A seguire poi c'è la letta. Ma non è stessa una pozzetta? Perché io non le gioleggio ne trovavo sempre peggio. Quei erano invece i benefensi. Il territorio di Firenze. Napoletano è il primo anno che la cangia con l'altro. A seconda che c'è sguardo, lo sento in una pozzetta. Il Dio è stato sempre pronto. Appostato. A cangiarle delle bellezza come fossero sasizze. Resta, andavo a giocare a giozzo. Dopo l'era due a giozzo. Chi si amlutta con il capicchio, che andavo a fare un dolcunzicchio. Applausi. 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 Questa è bellissima. Anche l'altra è bella. Allora... ... Allora... ... ... ... Grazie a tutti